Piero Rigoli, siamo alla vigilia di una partita secca, domani si gioca col Brindisi, gli ottavi di finale di Coppa Italia, una competizione a cui l'Acragas tiene particolarmente adesso, forse di più dall'inizio della stagione. Decisamente siamo agli ottavi, quindi poi il fatto che incontriamo il Brindisi, una società di grande blasone, una grande squadra che sta facendo benissimo nel suo girone, una squadra che è stata costruita per vincere il campionato, sicuramente ci dà tanti stimoli. Noi per quanto riguarda gli obiettivi, sicuramente il campionato rimane l'obiettivo primario, però al punto in cui siamo ci teniamo ad andare avanti in Coppa, però naturalmente se ci dovesse essere un risultato negativo sicuramente non ci strappiamo i capelli anche perché ce ne abbiamo pochi e quindi guardiamo il futuro con molta fiducia sapendo che abbiamo una buona squadra e quindi ma ci teniamo tantissimo e mi auguro che domani ci possa essere una buona cornice di pubblico per poter come dire per una grande partita dove ci sono due grandi squadre, due grandi società di blasone, due grandi città e che si possa onorare al meglio questa giornata di sport. Tra l'altro lei nel corso di questo allenamento ha fatto anche tirare calci di rigore perché il rischio c'è se finisce in parità al 90°, non ci saranno supplementari. Ma bisogna prevedere tutto, bisogna allenarsi a tutto, quindi ci può essere anche questa possibilità e quindi è giusto che noi ci prepariamo a tutto quello che può succedere domani durante la partita. Mi auguro che noi non ci arriviamo, però se ci dovessimo arrivare quantomeno abbiamo l'idea chiara sui primi 5 rigoristi. Senti, non ti chiedo i 5 rigoristi perché tanto non me lo diresti, per quanto riguarda invece il turnover, domenica c'è anche la Vibonese, voi al campionato tenete particolarmente rispetto alla Coppa, però è anche vero che hai gli uomini contati, Chiavaro ancora out, qualcun altro non sta benissimo. Ma turnover se così si può chiamare, però sicuramente giocherà qualcuno che ha giocato meno nelle ultime partite, però penso che abbiamo una rosa competitiva sotto tutti i punti di vista e quindi ce la giochiamo per cercare di passare il turno. Dico fermo restando e Brindisi permettendo perché il Brindisi non è una squadra è una squadra importante, ritengo uguale per importanza di rose e di giocatori uguale al Savoia.